Grazie Grazie Vai da là Mettiti il cappuccio andò Sì, sta guardando a finire il mare Portieri, portieri Siamo sui uomini Siamo sui uomini Siamo sui uomini Fruzza, fruzza, bravo! Sì, guarda! La roccia, c'è là! Vietro, vietro, vietro! Vietro! Signore, guarda in mezzo! Bravo! E poi entriamo! Siamo pochi! Sul secondo, chi si fa? Allaccialo la scena! Allaccialo! Su primo palo! Che l'altro vai sul secondo! Dai, voglio però! Vietro! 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 Metti l'olla! Vietro! non c'è andato Dario passiamo a 4 vai tu a destra vai scendo a Pietro Pietro vai dietro Pasqua Pasqua lei va a sinistra Rocco in a destra si da 4 a centro campo non c'è comodiamo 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 Grazie a tutti. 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 Buono! Buono, buono! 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 Andalo! Corso! Te lo metto e così! Va bene! Siamo andati! Andiamo! Non ti sta via, come si sta via! Oh oh oh! Vai! Vai! Un bel! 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 fuori il ciocco grazie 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 razor ici la squadra devi tagliare prima cos'è la squadra i i n i Vieni, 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 vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. non mi vedevo la camale non mi vedevo la camale è papale ma non le fischi non mi vive non mi vive arbitra ma sono due lui a fare ma ci non le guarda ma che fa lei ma che fa lei che ha mangiato noi no ma l'ha colpito sulla testa lui non lo vede io non dico non è per dire se è colpito in testa lui non lo vede è caduta non andiamo con i vostri con l'albino mi sembra che non l'aveva chiamato arbitra arbitra non l'aveva non l'ha chiamato non l'ha chiamato l'ha chiamato dopo dai non parlare nulla l'ha chiamato non l'ha chiamato Vieno! Staccavi dietro se ti scava! E' ciò creduto cazzo! E' ciò creduto! E' ciò creduto cazzo! E' ciò creduto! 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 E' sicuro! Ma ultime macchie!! E' mancanso! Depende esté a poco! Leggi rainolò sui laterali!! Noi gliela diamo un puttone da mezzo. Va, vesta qua, vesta cadere. Bravo, capito? Bravo! Vai, davanti a questa barba! Eee! Vai, passati! Passati a Liupo! Vecci! Veste qua, se mi segue. La giunta già, la giunta di Giove. La giunta di Giove. A te, da questo lato. Bravo, fai un passo dietro, bravo. Buona Liupo! Bravo, Giove. Mi scendono le vede. Questa parente le vede. Mi scendono le vede. Vole campeone. Vole campeone. Vole campeone. Vole campeone. Vole campeone. Vole campeone. Dai, ragazzi, non hai detto che devo andare dritto per dritto. Usciamo di là! Sa? Ma si propone una donazione? Ma non mi senti? Pasquale, ancora mi devi allargare. Pasquale, non serve, ma fai. Ti do' lo. Siamo a fare del setate. No, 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 no. Siamo a pescare. Vai, vai, vai. Vai, andrata. No, no! Tighati in la parte, all'unzacchizia! Sei, direi, è spaventare. Ehi, prego! No, a dovo, oggi, giovi. Buono, spalle! No, pannate! Ehi, sei, sai, sai! Bravo! Patti, vai spalle, vattene al rocchio! Buono Siamo davanti agli uomini Va bene ma andate tranquillo Vincenzo, l'India non si può stare così in marcatura state un poco attenti Vincenzo Italia chiamalo compagno Grazie a tutti. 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 si si Bubba più alto in alto Bubba il resto dietro Bubba al ritorno Bubba diventa il 13-12 va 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 no vengo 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 Alla prossima Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Grazie a tutti Prima, prima, dammi le attacchiate prima! Prima le attacchiate! Prima le attacchiate! Questa è il giro! Vadovi un'opera! Alì, scusati le perdone si stacca! Vadovi, staccati a tutti! Broccalasse! Pietro, si gira il Pietro! ma che osman c'è c'è però grazie Sì, resti tutti, resti! non c'è messi tre punti non c'è messi tre punti va bene vai pro tu esci esci vieni vieni non si chiude, non si chiude, non si chiude non si chiude, non si chiude, non si chiude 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 Arbitro, arbitro, cambio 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 Siamo svegliati! Siamo svegliati! Siamo svegliati! Siamo svegliati! Siamo svegliati! Tu! Tu! Siamo svegliati! Non so più che c'era! Questo sembra come una mutanda! Ma sono svegliati! Oggi vengo a poi! Ok! Siamo svegliati! Siamo svegliati, svegliati! Grazie a tutti Grazie a tutti Signore devo uscire però Signore Dai salire Grazie a tutti Grazie a tutti Dai Angelo Dai Angelo Dai tutto Bravo Cambio arbitro Cambio 10 mister Ancelo Bravo Gian Paolo Mettetevi Fai metta Pasquale dietro a voi e poi i due di punta Fai metta Pasquale dietro a voi e poi i due di punta Asquale Pasquale, devi giocare dietro a loro due, fanno la punta. Grazie a tutti. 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 Noi siamo... a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.